Buonasera, benvenuti, buon pomeriggio da Filippo Alonso, benvenuti dal campo comune con Coto di Moriane, benvenuti al video match di giornata nel questo girone di chiusura regionale del 19, benvenuti a Cus Palermo contro Don Carlo Misilmeri qui in casa del Cus dopo la settimana scorsa, squadre che scendono in campo per giocarsi i posti alti lì in vetta alla classifica per credere ancora al primato con l'Aspra che giocherà in casa del Bagheria con queste famose squadre. Qui Palermo, squadra di casa in maglia verde, un Carlo Misilmeri in classica maglia a strisce bianche e rosse. Saluto confronto tra le due squadre per due capitani. Dove il signor Fonton Filippo sorteggerà il conto dei due capitani delle rispettive squadre, con Barone, capitano dell'Ecus Palermo, e Moreno Arrigo, capitano della Don Carlo. Chi potrà scegliere l'avversario su cui cominciare questa partita? Sembra che Runfo l'abbia scelto dal lato di destra, quindi Ecus Palermo alla nostra destra, Don Carlo Misimeno alla nostra sinistra. Primo possesso per la formazione della Don Carlo, ci siamo, si può cominciare. Saluto tra le due squadre, batticiglio tra le due, tra le due panchine, e poi saremo ufficialmente pronti per assistere a questa nuova giornata big match di cartella di questa giornata. Cus Palermo Don Carlo Misilmeri. Tutto pronto per cominciare. Questo ultimo appuntamento di questa notte, weekend sui nostri schermi, di più la voce del campo. Tutto pronto, si gioca, primo sopra Don Carlo, comincia ufficialmente questa nuova giornata, solo partita per la Junior del 19. Cus Palermo, maglia verde, come dicevo, contro Don Carlo di maglia rossa. Occhio lo stop, Visconti, vuole contro il portiere. Visconti cerca di fare subito 1-0, palla che arresta lì occasione. Cus Palermo dopo 10 secondi, con la corsa di Antonino Visconti sul lato di sinistra, cerca di aggredire subito la partita. La squadra di Saracuglia. Nonostante il calciatore possa avere la Don Carlo Misilmeri, la prima grande occasione della partita è stata per i giocatori del Custo con Visconti. Cerca di tenere la palla buona per Marsala. Lotta ancora Marsala, palla che torna dalle parti del capitano Barone dell'Ecus Palermo. Mauro riesce a risolvere con Rausi, apre sulla destra. Corrà in avanti, giocata di prima di Raccuglia verso la direzione di Amico. Raccuglia, carico dietro, palla servita, bene Costa, poi girano ancora lì sul lato opposto dei nostri schermi. Poi in avanti verso Visconti, Mineo non arriva, cerca ancora di punta a raccogliere nuove marcature. Filippo Mineo, ancora capocannoniere del girone di Juniores. Punta a raccogliere altri punti in avanti per scalare ancora la classifica e aumentare la vetta. L'ha messa dentro, cercata la palla verso l'area di rigore, torna per il Cus Palermo, si ricomincia da Rumpolo, estremo difensore delle Cus. Oggi la scelta di Saracuglia accade su Rumpolo tra i pali. Sono varie cambiamenti di formazione per quelli di Saracuglia. Per esempio Rumpolo in porta, abbiamo visto più Teore ultimamente. Agnello non tra in panchina al suo posto. Scende in campo Mauro, in maglia numero 6. Gestione Don Carlo, si torna dietro,
dell'estremo difensore Matteo Cannizzaro. Dalla messi davanti alla 22, può partire palla piede Fiorentino, cerca andare ancora Fiorentino, per un colpo, palla aperta, Visconti può allargare a Marsala che la chiama, Antonino Visconti, Marsala scambia le due, bene Visconti, può allargare a sinistra, Marsala, porta palla, vai avanti, cerca di sterzare, vede la palla dentro, rigore con Costa che può andare da fuori, va forte in porta Costa, e prende l'altra però, occasione ancora per il Costa che come ho detto sta cercando di aggredire la partita sui primi minuti. Invia al fondo che c'è la Pereira Don Carlo, invia al fondo Misilmeri. Misilmeri, Gaston Filippo richiama ancora soltanto un giocatore all'impiedi, la panchina del Cus, sono dirigenti. Un attimo che ci siamo. Va trovato nel momento dal Cus che torna dietro a Runfolo Gaziano vede dove andare, deve andare dietro Barone, c'è la pressione, non capita dall'altro, la pressione di Arrigo che lo costringe al lancio lungo. La tolta resta qui sotto i nostri schieni, dove lotta con Marsala, palla vagando ancora in mezzo al campo, si torna da Fiorentino contro Marsala, la difesa del 22. Sapienza allarga a sinistra dalle parti di D'Amico, dalle parti del 21, anche in maglia rossa per ottenere Andrea Costa, la palla buona da Federico Racuglia che scarica e gioca dietro, Corrao, in avanti, non trova minima la copertura avversaria, dalla sulla verticale trova bene Fiorentino, vuole il tiro alla distanza, Runfolo accompagna con lo sguardo fuori, da fondo per il Lecus Palermo. Dal fondo corto, da Runfolo al suo capitano Barone, Costa, Barone, giro palla corto lì del Palermo che non può andare avanti, spazio chiuso, costretto al giro palla dentro la squadra di rigore, pone Parone che lancia, prova a puntare sul doppio, D'Amico non arriva, lascia terminare la palla fuori, Matteo Greco, ne è rimessa la palla che sarà per Don Carlo Misilmeri. Piazza lungolinea, Corrao si basta un po' i piedi con il suo compagno, con Barone, riescono con Mauro, riescono a ritornare a fare la sua. Gaziano non trova Mineo, ma estremo difensore avversario, Matteo Cannizzaro che la blocca sulla pressione di Filippo Mineo. Cannizzaro lancia lungo a cercare riferimenti offensivi della Don Carlo, che a bordo qui Barone, devono difendere Gaziano e Mauro, piccola incertezza difensiva, riesce a salvare Runfolo Monterello lì, deve ricomporsi la dieta Gaziano per mettere la pezza, riesce a andare avanti ma resta ancora lì, Gaziano si rinnova il duello contro il giocatore numero 23 avversario. Gaziano protegge e resta lì, ci sono presi un grandissimo rischio i difensori, tutto l'aspetto difensivo del Fus, lasciando libero l'attaccante per andare in porta a sfidare Runfolo. Ci ha provato Arrigo, trovando la presa di Runfolo. Farà il 7, ora prova ad accelerare la Don Carlo dopo un avvio in favore del Cus Palermo. Dopo 5 minuti si affaccia avanti mettendo in seria difficoltà la difesa avversaria. Gran parata di Runfolo che mantiene ancora in la porta dell'Ecus Palermo. Salvato Runfolo, 0-0 si resta fin qui, quando siamo al quinto minuto, un'occasione per parte, fin qui protagonista assoluti i portieri, Matteo Cannizzaro e Runfolo. Passa, occhio, Fiorentino vuole il tiro, è deviato, c'è calcio d'angolo Don Carlo dalla banderia di destra. Calcio d'angolo per Don Carlo Misilmeri. Vi parlo di Vico Bensante, la bandiera di destra metterla in gioco. Entra in mezzo Benfante. Di rigore prima di Maglia Rosso Maglia Verdi, cercato il secondo palo, occhio alla ricerca del capitano Arrigo, palla che ritorna dall'8, vorrebbe trovare lo spazio per il tiro, glielo chiude Racuglia, costretto allo scambio, Runfolo riesce a bloccarla, blocca Runfolo. Barone, Gaziano, si abbassa pure Marsala per dare la mano in fase d'uscita, Visconti si apre sulla linea, Marsala Gaziano, è alta la pressione della Don Carlo, ha cercato un lancio per scavalcare l'assetto in maglia rossa e maglia strisce bianche, resta ancora al numero 8, si infila a Costa, non c'è niente, può portare Andrea in avanti, apre sulla sinistra Arrigo, vorrebbe comportare lo scambio, ma la carica Fiorentino, lo segue Gaziano. Fiorentino, scarica dietro, Pitarresi, la giocata viene raddoppiata anche lui, Pitarresi vuole passare in mezzo a due, sul terzo non riesce, Gaziano resiste, si dice a fallo, e conquista un fallo, è il calcio di punizione utile, presso per la sua squadra, per rischiare a tornare in posizione, calcio di punizione Cus Palermo, rimedia Gaziano,
Mauro. Vale 6, va Luigi Mauro. Prova a andare alla vertica di Filippo Mineo che riesce a prendere questa palla a farla sua. Mineo può accelerare, Mineo prova ad andare chiuso al momento della giocata, stava cercando di andare in porta così Filippo Mineo, poi Costa va giù, non c'è niente, si continua a giocare. Allora giocare c'è il di vantaggio il signor San Filippo con il calcio di punizione fuori del Quiz Palermo. Calcio di punizione Quiz Palermo, palla commessa di Alessandro Costa. Uno tra Costa e Marsala alla ricerca della di rigore. E D'Amico non Marsala, D'Amico va dentro, Gazzino si arrampia con un gioco avversario, commette fallo in attacco, fallo e calcio di punizione. Ora Don Carlo già battuto, i giocatori lì in area di rigore riescono a riprendere. Calcio di punizione per un po' l'attacco commesso da Gaziano. Vai in avanti, occhio, rischia più la lontana sul Meri, palla regalata a Raccuglia, stavolta quella di consegna agli avversari che possono andare in contropiede. Palla messa dentro dal 10 Arrigo, il capitano Arrigo, centro del gioco della Don Carlo Visineri. Va sul lato di sinistra, ma tutto va sulla fascia, questo messo dentro, teso, occhio, Boccaruffo resta lì, potrebbe arrivare, ha salvato Gaziano, salva preciso sulla palla, riuscendo a mandare via, occhio, lì c'è stato un rischio corso nella difesa del Cusco, con quella palla non bloccata da Rumpolo, è riuscito poi magari ad allontanarla sul lato, evitare all'arrivo degli attaccanti sulla ribattuta, salva Gaziano, palla che resta per ancora lì, Andrea Gaziano deve rimediare al suo solito. Arriva pure l'aiuto di Marsala, Gaziano lancia, palla che rimbalza dentro la di rigore, continua il forte del Musilmeri, palla che termina fuori, poi Costa, Mineo cerca dove spiega la palla difficile, tiro da fuori, poi di Peter Resi, occhio, va largo, ci ha provato ad andare in porta alla distanza, la Peter Resi mangia con il numero 8, perdonatemi, Resi il numero 7, ha provato Pietralo Bianco, andare in porta al volo, quindi al fondo, invia il portiere in favore del Palermo. Costa Gaziano, Barone, Mauro in area di rigore, largo a destra c'è Corrao, poi deve essere capito lui, Federico Raccuglia, eccolo qui Corrao, mentre si avvicina Amico Staggi dentro il campo, Corrao vuole fare correre Mineo, mette il corpo davanti a fare gli elettroni, palla che resta lì, deve difendere allora a Don Carlo per uscire, lo fa con il suo numero 4 Matteo Greco, la palla termina fuori, il suo tappetto verde, arriva con le mani che sta per Don Carlo Musimeri. Fiorentino allarga, palla verso Ludovico Benfante che cerca di andare sulla profondità, sulla palla verso Arrigo, Barone copre il movimento avversario facendo uscire, permettendo l'uscita di Rumpolo, Mauro, e ora Costa, Alessandro Costa viene chiuso a giocare sul lato, riesce a trovare comunque lo spazio per servirla, Corrao non passa, Federico Raccuglia ha bisogno anche delle giocate individuali il Cuppaneo per uscire e comportare la palla al piede, funziona bene qui l'ingresso da Don Carlo, si infila a Raccuglia in mezzo alle gambe degli avversari, se la palla che torna da Rumpolo, 10 minuti di gara che vanno, 10 sul cronometro 0-0, in cui un'occasione per Visconti, più di una per la Don Carlo, con quella più plateale, salvato da Rumpolo, a valanga sull'attaccante. Gaziano vorrebbe la corsa all'interno di Visconti contro Santa Maria, potrebbe andare, può puntare Visconti, ancora cerca di passare, l'ultimo tocco è stato in maglia siciliana che rosso, l'ultimo tocco è stato di Santa Maria, rimessa con le mani, e sarà per il Quiz Palermo, basta Andrea Gaziano. Visconti deviata e calcio d'angolo sul nuovo duello per Santa Maria Antonio Visconti per battere proprio l'11 protagonista dell'occasione da gol al minuto numero 10 secondo numero 10 del primo tempo sul calcio d'inizio, anche se avversario Visconti è stato un passo a provare a sbloccarla sullo 0-0 intanto. Palla messa dentro, occhio Gaziano aveva saltato, non è riuscito a trovarla, la tolta prima dell'arrivo sulla testa del 3, la rimessa con le mani per la Don Carlo Misilmeri.
Giro palla Misilmeri, occhio, rimbalzo che può fare portato alla larga sul lato di Santa Maria, ancora più fino a 6 schermi. Santa Maria il 15, gioca a lungolinea, potrebbe incentivare la corsa del suo gioco del numero di palla in mezzo, la difende bene Fiorentino che pensa alla giocata mentre Costa gliela chiude. Scarico subito dietro, palla dall'8, allarga tutto sul lato opposto, quello di sinistra, quello opposto ai nostri schermi, non riesce con il tentativo di bianco fila Don Carlo mentre D'Amico prova a mettere il colpo davanti. D'Amico la fa sua, spara la porta, passa di uno scarico che ci vuole puntare. D'Amico ancora va giù, chiama un fallo, l'arbitro scende, la stessa opinione di D'Amico, sarà il calcio di punizione per il Lecus Palermo. Calcio di punizione Lecus. Andrà a battere D'Amico, quello che si è procurato questo calcio di punizione, questo calcio piazzato. Occhio e blocchi in area di rigore, soltanto Raccuglia dal limite, il pallone Mauro in caso di eventuale ripartenza. Sono 9 maglie ancora di rigore da Don Carlo. D'Amico vuole mandare un secondo che va alla ricerca del solito Graziano che era partito in posizione di fuorigioco, oltre a diverso avversario, secondo il signor San Filippo che ferma il gioco, riconsegnando la palla alla Don Carlo Misilmera, la formazione ospite. Lancio lungo, Graziano, testa prolunga alle spalle, bene Graziano ancora al solito sulla specialità sulle galere. Rumpolo, Barone, Costa, può girarsi, nessuno le spalle, lo spazio per impostare, prova a andare con la sventagliata sulla terza, palla buona per D'Amico che aggancia in qualche modo, benissimo D'Amico, ottimo il controllo col tacco in menta, Raccuglia cerca di andare in mezzo, scivola provvidenza da parte di Mole Sapienza che riesce a toglierla dalle piedi del 10, qualificando un'ottima giocata di D'Amico, controllo e passaggio col tacco a servire Federico Raccuglia, palla che torna al Cus Palermo, Costa, la riconsegna agli avversari che provano a piazzare sotto di sinistra. Ancora rincorre Mauro forte sul lato, rimessa con le mani che sarà per il Misilmeri. Falta lungolinea, tocca all'8, tocca lo Bianche, si trova da Marsale che sta ricadendo Andrea Graziano, Costa, controlla in salita palla al piede da Raccuglia, Alessandro Costa, va dietro dalle parti di Graziano, lungolinea c'è pure Visconti, Graziano intanto la fa sua, vuole passare sul lato, deviazione il gioco avversario di Benfanta, rimessa con le mani che sarà per il Lecus Palermo. A Sala, per lo scarico dietro, c'è una deviazione per il Misilmeri, rimessa con le mani che sarà quindi per il Cus. Costa va dietro, Barone, torna dal portiere prima di andare da Luigi Mauro, palla che sarà Benfanta che sta bene il controllo, apre sulla destra. Lancio a lungo D'Amico, Mineo controlla, deve fare a detenere la sua, ancora Mineo riesce in questa palla che scappa via. Pita, Resi, bisogna evitare, si scarica dietro, si ricomincia dal 5, si ricomincia la buona Sapienza, con una difensiva delle retrovie della Don Carlo, troppo lungo però tentativo di andare a inserire il suo compagno maglia numero 23, ben fatto Ludovico, si ricomincia dalle cusparelle in possesso con Antonio Visconti. Barone, Costa, disponibile lancio sulla di destra, vediamo se rifletterà, se ritornerà su quel lato, sì, la palla è buona per Corra, controllo incerto, riesce a fare la sua in un secondo momento. Costa sbaglia, occhio fuori questo qui, Raccuglia, palla che torna in un momento da Benfante, che può andare, Benfante in avanti, Costa, un po' pertoloso qui, 23, palla comoda, palla sempre Costa che ora prova a fare battere palla al piede, cercando la palla sulla proprio sul taglio di Filippo Mineo che arriva, Mineo, vuole buttare il portiere, Mineo ancora, va a sua di sinistra, cerca la palla dentro l'area di rigore, poi torna alle spalle da Visconti ancora contro l'Omonaco, palla messa dentro la Filippo Mineo, scarico servito un po' lungo per Marsala, non arriva, è buono per Costa e c'è dove il suo compagno, c'è un po' di confusione in avanti dentro l'area di rigore da Don Carlo Misilmeri che deve passarlo, fa bene, occhio alla progressione, fa il per andare avanti, si continua a giocare per il vantaggio c'è l'arbitro, Graziano deve chiudere qui, ci arriva Graziano, il solito Andrea Graziano, e rimessa con le mani che sarà per Don Carlo Misilmeri.
Riesce con la manica sulla Don Carlo Silveri, ruvido ma regolare l'intervento di Graziano. La palla ha preso. A posto, a posto. Giocate, dai ragazzi, giocate. Santa Maria, va dentro ancora il solito Graziano, palla che torna poi da Fiorentina con il modo di scivolare, porta a terra all'uomo, c'è palle, calcio di punizione che sarà per il Club Palermo. Calcio di punizione Cus, quello commesso da Fiorentina in maniera involontaria, in caduta, porta giù pure Visconti. E questa è la chiamata dell'angelo, ma finire semplicemente un calcio di punizione, nonostante qualche diverso con Graziano qualche secondo prima. Corrao prova a prolungare D'Amico, non arriva a destinazione, non riesce a trovare il Raccuglio, un po' fuori dal gioco delle cusse in questi primi 18, Rodrigo Raccuglio, non come al suo solito, in cui si prende veramente la soluzione fuori del portata. Per il Milan è il suo ruolo ideale, oggi c'è Alessandro Costa, giocatori simili, il Raccuglio fa bene a mettere in campo tutti e due, ma deve chiaramente ritagliare i due ruoli differenti. Raccuglia, eccolo qui, Federico Raccuglia cerca di passare alza la testa, vede lo spazio per Mineo, palla magica, bene, passa Filippo Mineo, vuole puntare, ancora Mineo, ce l'ha sul mancino, cerca la porta, in questo momento chiata termina lì sul lato, non riesce a tenere, c'è un fallo commesso da Mineo, commesso fallo Mineo, e il calcio di che sta per Don Carlo Signeri. Pitarresi torna dietro, scarica Sapienza, stava leggermente Sapienza, vuole mandare forte, dove c'è Fiorentino, chiuso da Marsala, deve correre ancora Sapienza per Spalamino che fa e va in avanti, Graziano, prima dell'avversario, prima di Benfante, si ritorna con le parti di Filippo Mineo, occhio su questa palla vagante che ribalta, resta lì, Mineo chiama un tocco con il braccio di Sapienza che non c'è, non riesce a fare un contatto regolare, occhio alla ripartenza, c'è il contropiede, scivola bene Costa, chiude il controllo solo per il sinistro con i piedi di Fiorentino, rimessa con le mani che se l'ha parlato in Carlo Misilmeri, mentre ci avviciniamo al 20° di gioco, ancora 0-0 tra Cus Palermo e Misilmeri. Chiude Marsala, Corrao trova lo spazio per Raccuglia, sgambettato, c'è fallo, e calcio di punizione. Ha commesso fallo Matteo Brigatore di Raccuglia, calcio di punizione che sta per il Cus Palermo. Allarga tutto a sinistra, arriva da Visconti di testa, torna in mezzo, manca la giocata Marsala, forse un po' pericoloso nel tentativo di andare di pretensione, lo ha giocato un po' più elegante, non è riuscito qui a realizzarla, la cui di subito il portatore, palla che termina sulla di sinistra, tiene in campo la Don Carlo, difende bene Luigi Mauro, si ricomincia dal Runfolo, che è libero andare Andrea Graziano qui, il migliore fin qui della difesa del Cus, Graziano stessa, contro il solito Fiorentino. Graziano torna dietro, preferisce non rischiare per andare da Corrao, ricomincia dal portiere. Barone Marsala, lo aspetta Benfante. Marsala Graziano, stringente il campo Visconti, vede dove poter andare, la tiene ancora lì Barone, da cui vuole uscire a destra. Marsala, ascoltano i suoi giocatori. Costa va sul lato da Milk anticipato, chiuso da Greco, la palla buona per il contributo della Don Carlo che torna sulla sinistra. Fallo al 10, il capitano allarga ancora, mentre scivola solo Alessandro Costa, bene, riesce ad arpionare questa palla e mandarla via, e rimessa con le mani che sta paradiso per i missionieri. Graziano prima di Marsala, senza mezze misure, vorrebbe fare correre Mineo. Mineo contro Sapienza, cerca di andare alla meglio così. Sapienza mi avrebbe fatto da un rinvaso che lo lascia un po' sul posto. Ma sto cercando di scaldarsi per il prossimo di Filippo Mineo. Occhio a Raccuglia, vorrebbe entrare Raccuglia, ma passerebbe in mezzo a due. Marsala, dove si dà la palla difficile, prolunga verso Visconti, chiusura, anticipo, Marsala deve ritrovarle, va bene da Visconti, ancora Antonino Visconti, pronto il 15, Visconti viene chiuso, ottimo intervento di Santa Maria, temporeggia per andare sul pallone, tre piedi da Antonino Visconti, rimesso con le mani che sarà per il Cus Palermo. Rimessa con le mani Cus. Graziano dal solito Visconti, rincorso la Benfante.
Visconti, tocca a Benfante, si ritaglia il calcio d'angolo l'11 del FUS, il calcio d'angolo della bandiera di sinistra per l'Ecos Palermo, mentre sale pure Barone. Occhiagazione sul secondo, al vertice del secondo palo, alla messa a terra sul primo dove non c'è nessuno, occhio la palla torna da Costa che ha cercato la porta di prima verso la ricerca del primo palo, riesce a mandarla però larga dalla porta difesa da Matteo Canizzaro, sta arrivando dal fondo, arriva al portiere provato in Carlo Visimeri quando siamo in caso arrivati ufficialmente all'esatta metà di questo primo tempo di gioco, fin qui 0-0, parità a reti involate per entrambe le squadre. Continua a giocare ancora con Don Carlo Visimeri in possesso, Visconti, palla regalata al FUS, Antonio Visconti deve uscire da tre maglie avversa di sopra, cerca la giocata, cerca il contatto che non c'è per il signor Sanfilippo, si continua a giocare, Fiorentino la fa sua, sente l'uomo alle spalle, duello tra capitani, Arrigo contro Barone, Arrigo va dietro, mentre apre tutto sul di sinistra, apre tutto lo bianco, Barone passa via, rimessa con le mani che sarà per la Don Carlo Visimeri. In anticipo Luigi Mauro, palla che torna ad Amico, giocata chiusa in avanti, scarico alle spalle dei suoi compagni, perdonatemi, Graziano, vorrebbe fare correre Mineo, palla buona per Mineo, aggancia bene, Mineo ancora contro Sapienza, deve lottare Filippo Meo, rientra per la difesa della Don Carlo, Mineo ancora per le braccia, fa del suo forte lo salvatore fisico, il suo tocca a Don Carlo Visimeri, si ritaglia comunque un'occasione alla bandiera di sinistra, un calcio piazzato dove si prepara il solito Antonio Visconti, specialista delle partite dalla per sinistra, per andare forte dentro l'area di rigore. Dai che? Visconti sul primo con l'inserimento di Mauro, non riesce a indirizzare verso la porta per andare dentro Costa, l'ultimo tocco è stato più di G Mauro, ci ha provato a scappare alle marche della maglia avversaria, si è rimesso con le mani per toccare la Visimeri. Fallo commesso da Correa, tutti gestiti dal signor Sanfilippo, fallo a calcio di missione, un fallo commesso da Correa e danni di Arrigo, il capitano dello squadra proveniente dalla Visimeri. Alla quota di sinistra vuole salire Arrigo, la tira in campo ancora mentre Corrao lo va a prendere, Arrigo che accentra sul destro, occhio allo spazio per la giocata, prova ad allargare, aspettare che tutta la Benfante, può tornare, il Cuffa venuto scivola ancora da posto dove va la palla, scambiano bene, Cassino qui Beffato, al doppio scambio del 2 del 22 del 23, Fiorentino e Benfante si intendono bene, poi si perde sulla conclusione verso la porta. C'è Potro Domenico per Benfante, non trova lo specchio della porta di Rumpolo, c'è un rinvio al fondo, rinvio al portiere per l'estremo difensore del Cus Palermo. Costa, Graziano, Lungolina Visconti, si abbassa per ricevere questa palla, lancia in avanti Graziano, Mineo a pochi giocatori a supporto, tocca quanto passa bene per Federico Raccuglio che fa correre l'amico, palla invitante nello spazio, ottima l'idea, leggermente lunga però non può arrivare qui d'amico, c'è l'anticipo, l'uscita di Matteo Canizzaro che la chiama, la blocca da fa sua. Lancia Canizzaro, occhio a Poto Mauro, palla buona per Arrigo che ha commesso fallo, però nel liberarsi di oltre le spalle, fallo commesso da Arrigo ai danni di Luigi Mauro. E calcio di missione che sarà per il Cus Palermo. Non ci può essere questo già battuto, Corrao scambia in mezzo, Costa cambia, allarga lì dove c'è Graziano, controlla col mancino, continua a portare con lo stesso piede. Graziano, Varone, apertura per destra, palla un po' corta, Corrao può arrivare, bene di primo, orienta per il passaggio per fare sul lato di destra, scambia con D'Amico, Corrao, ancora vuole D'Amico, l'ultimo tocco è stato di Matteo Greco, rimesso con le mani che sarà per il Cus. Corrao, Costa,
ancora il solito Graziano, palla verso Andrea Graziani, il 3, alza la testa, dove andare, vorrebbe un cambio invece la finta. Graziano ancora, sale, cerca Visconti, palla stretta, non arriva, anche Visconti ha bisogno di tempi per fare la sua, occhio al limite, toccava di braccio, se l'ha vista da qui, ha toccato con il braccio Barone, calcio di punizione, però fallo commesso dal capitano del CUS. Vediamo cosa cerca l'arbitro, Fiorentino la manda sul giocatore con la concessa la distanza obbligatoria, sarà calcio di punizione, semplicemente ripetuto in favore della Don Carlo Silmeri. San Filippo e Fiorentina con l'ovvio, a dialogo, ieri sicure 2. Sta gestendo molto bene fin qui il direttore di gara. Questa partita, sappiamo bene, se è una partita calda, conoscendo le società, conoscendo le prime squadre e i talenti che riescono a mettere in campo settimana in settimana. Palla verso Rumpolo, la chiama e la fa sua, palla buona per Rumpolo. Allarga sul lato, Corrao, D'Amico, deve affacciarsi nuovamente in avanti il CUS, cerca Filippo Mineo, alle spalle solito Sapienza, Mineo ancora, prova a scambiare con Marsala, Raccuglia, Mineo è libero, spazio per andare, gioca di prima da Marsala, cambia verso D'Amico, va in posizione di fuorigioco, l'ha chiamato D'Amico ma era oltre, l'arbitro è attento, oltre sulla linea difensiva, e la palla tornerà per la difesa della Don Carlo Bisimeri. Lo Monaco, Visconti, tocca la palla, torna dal 7, Pitarresi, allarga sul lato di sinistra, si va da Sapienza, ora gioca in avanti sulla verticale, palla dall'8, Lo Bianco, vuole portare palla mentre Raccuglia insegue, Lo Bianco ancora, disturba Raccuglia, lo scarico sul lato di sinistra, l'ultimo tocco è stato in maglia rosso, l'ultimo tocco è stato del giocatore numero 21 Andrea Costa, arriva con le mani che sarà per il Palermo. Rumpolo, Barone, lascia passare per Graziano, Graziano passa su Fiorentina, occhio alla pressione, sbilanciato Graziano, c'è il fallo, ha messo la Fiorentina, Dani di Graziano, calcio di punizione che torna nuovamente in favore del FUS. Marsala, sempre vicino al pallone, sempre a dare una mano ai suoi fasi d'uscita, giocatore che riesce ad abbinare tanta quantità con altrettanta qualità in mezzo al campo. Marsala, occhio, Marsala riesce a trovarla ancora, Marsala sul recupero, passa da Spariello stretto, ora deve alzare la testa dei compagni, gioco di gambe, si allarga, Marsala deve salire qualcuno, Marsala non riesce, troppo tempo con la palla dei piedi qui, finisce per innescare una ripartita per fare Costa, scivola, arpiona, l'aggancia, perfetta Alessandro Costa in questo recupero palla. Graziano riesce ad andare ancora Graziano, terza, alza la testa, Visconti si rende disponibile, la tiene ancora, forse qualche tocco in più sul pallone, cerca Mineo che riesce a prolungare sulla per sinistra, la vuole Mineo, quasi a confondersi con il Visconti, però la palla per Visconti deve andare all'area di rigore. Fiorentina e Graziano, comoda per Barone però, Barone gioca dietro, Rumpolo, Corrao cerca di ritrovare confidenza la partita al tutto quando siamo oltre la prima mezz'ora, bisogna superare il primo terzo di gara, 30 minuti sul cronometro, occhio al tiro da fuori, è andato in porta, trovando un gol incredibile alla metà campo, approfittandosene della mancanza di uomini in porta, arriva il gol di Andrea Costa, vede il portiere fuori dai pali, segna con tanto di dedica verso la tribuna, Plus Palermo 0, Don Carlo Misilmeri 1, ha segnato Andrea Costa, ha segnato la Don Carlo Misilmeri, approfittando del portiere fuori dai pali, un tocco solo per andare forte verso la porta di Lumpolo, Plus Palermo 0, Misilmeri 1. Sotto l'angolo di Plus Palermo, l'ha sbloccata il Misilmeri, l'ha sbloccata la Don Carlo, ha fatto con il suo numero 21 Andrea Costa. E quindi quello che cambia dopo 30 minuti è arrivata la firma di Costa a far cominciare una nuova partita. Ora su qualche fraseggio un po' forzato del CUS nasce la ripartenza in contropiede sul lato di sinistra per Don Carlo Misilmeri, e vedendo Rumpolo fuori dai pali ha avuto la personalità e anche un po' di furbizia per andare verso la porta.
Pitaresi va dietro. Pitaresi ancora. Occhio alla grilliscia Marsala, la palla è sua, buona per Marsala, può servire Visconti a sinistra, Mineo sul secondo palo, Visconti cerca di andare in porta, impatta male, finisce larga sul primo, è rinvio dal fondo, rinvio del portiere, deve sfruttare così per il fusto per riportarlo in parità, deve sfruttare il recupero di palla di Marsala. Senza fretta Canizzaro, va a lungo verso la metà campo, lascia scorrere Corrà, un Mauro di testa, torna da Corrà, e tocco di Milano che va da capitano. I 5-6-2 coinvolti, Costa, nuovamente la Barone, gioca poi di tocchiere il Cusa, ha bisogno di questo, Marsala porta palla ancora, il solito Marsala. Minor resta centrale, si rende disponibile sotto punta Federico Raccuia, poi la tiene pure ancora Marsala che viene chiuso e deve tornare forza dietro dal suo capitano Barone. Gaziano sul taglio di Raccuia, bene Federico Raccuia, cerca di andare in mezzo alla ricerca di Mino che va giù, non c'è niente, Proventino appena iniziato Visconti, la pennellata magica di Antonino Visconti per l'1-1 sul Palermo 1 con Carlo Misendari 1, ci pensa Antonino Visconti col destro a girare sul primo, ritorna in parità la partita, tutto nasce da una gran palla sulla verticale sul taglio di Federico Raccuia, servita da Gaziano e poi va dentro, Meno va giù, palla che rimbalza da Visconti ed è 1-1 sul Palermo 1 con Carlo Misendari 1, ha segnato Antonino Visconti. Gran gol di Visconti, due bellissimi gol fin qui, entrambe le squadre. Da quasi la metà campo ha segnato qualche minuto fa Dracosa, esattamente 3 minuti fa, successivamente arriva il gol di Visconti col destro a girare sul primo palo, dove è potuto arrivare Matteo Canizzaro, ora si scalda la partita, si accelerano il riequilibrio che Costa disturba, palla che arriva a Fiorentino, Gazzino un po' scomposto, sbraccia sull'uomo, c'è palla e calcio di punizione. Il signor San Filippo da dire qualcosa a Gaziano. Il fallo c'è chiaramente, è giusto la linea dell'arbitro, farà calcio di punizione per la Don Carlo Misimeri che sta cercando di prendere qualche metro, l'arbitro la riporta in posizione, mette la palla giù, potrà battere quindi così il numero 23 Ludovico Bonfante. Andrea, dai, giocate, dai, così. Bonfante vuole andare dentro, occhio a Ceto e Arrigo, Gaziano cerca davanti, riesce ad allontanare ancora il solo Andrea Gaziano, il migliore fin qui della sua difensiva delle Cusse, quella perde Visconti una zona pericolosa, Arrigo chiuso da Marsala, palla che resta ancora lì, Fiorentino la porta fuori, c'è la Lotto, cerca la giocata allo bianco, Fiorentino ancora allo bianco, torna dall'Otto, che razza la testa e deve domandare, cerca di ritagliare un spazio verso l'area di rigore, Gaziano di testa, Barone colpo del disimpegno, buona tira del Cusse, Marsala vuole Mino, non può arrivare su questa palla. Lo va a chiudere Visconti, duro, cattivo su ogni pallone, arriva sempre le mani che sarà per la Don Carlo Misimeri. Infatti Arrigo cerca di aprire sul lato di destra, non arriva a stare in capo Pitarresi, palla scomoda per il set della Don Carlo, sarà rimessa l'altra in favore del Cus Palermo, solo per la pareggiata con Visconti cercando di portare più uomini davanti con l'uscita al basso, ecco qui c'è una torrata per in questo caso, Barone la perde, la riconsegna Don Carlo, Costa rimedia, Marta la tocca, lasciando la palla buona per la coppia di Raccuia che si accende, Federico Raccuia, questa volta vuole Mineo, di prima ricerca di Visconti, palla che rimbalza da 9, Filippo Mineo, vuole andare, vuole correre il tacchi del Cus. Mineo raddoppiato, prova a ritagliarsi il calcio d'angolo, trova un'ottima giocata, trova un ottimo calcio d'angolo, sono stato in difficoltà di sulla di sinistra, l'ultimo tocco è rosso, il calcio d'angolo sarà in maglia verde per i padroni di casa. Restano Barone e Corrao dietro, con Arrigo contro la ripartenza, mentre non ci sono 10 giocatori in arrivo della Don Carlo, con altrettanti 5 pronti a entrare e Marsala era qui dal limite, palla dal solito Gaziano, lasciato libero, questa volta non riesce a impattare verso la porta, allontana la Don Carlo, da cui ha cercato di farla girare con l'intero del macino sul primo,
va al largo di fuoco, rinvio al fondo, rinvio al portiere che sarà per la Don Carlo Visilmeri. A 8 minuti dal 45esimo, sull'1-1 sulla rete di Andrea Costa e di Antonio Visconti. La termina da fuori, non riesce, arriva a con le mani che sarà per il Lecus Palermo. Alessandro Costa, Graziano vorrebbe andare avanti alla ricerca di Filippo Mineo, alla spalla c'è il giocatore che allontana, Marsala non trova Raccuglio ma un avversario, occhio qui, Costa allarga dal parte di Fiorentino, c'è ancora Graziano, questa volta però commette palla, arriva il giallo per Andrea Graziano, intervento ruvido, ha preso sì la palla ma anche l'uomo, intervento ruvido di Andrea Graziano. Viene punito per questo, calcio di punizione. Calcio di punizione per la Don Carlo. L'intervento sì, era duro ma a fare regolare. Al solito, al nuovo duello tra Andrea Graziano e Fiorentino. Altra parte per Andrea Costa, il giocatore che ha segnato il primo gol della Don Carlo, il gol che ha aperto la partita. Ne vuole 3 in barriera a Rumpolo. Raccuia Visconti del contro Costa. Graziano stringe, una giocata verso Fiorentino, sembra essere così, almeno l'intenzione di Andrea Graziano. C'è il questo di San Filippo, arriva ora. Occhio Costa col macino, cerca la porta, finisce per mandarla alta senza impensieri a Rumpolo. Invia al fondo per il Club Palermo. Corrao lavora da Mineo sulla corsa, palla un po' corta rispetto alla corsa di Filippo Mineo, Marsala vorrebbe uscire col pacco, la palla è buona, Raccuia, ancora Mineo, sulla porta, deve salire al fondo, lo scarico, Marsala cerca il lancio, prende un colpo, resta a terra, si continua a giocare la palla che resta per la Don Carlo, vediamo se ferma il gioco diretto di gara, finché si resta per la palla del video del Cus, si riprende ora Marsala, vediamo se è così, no, intanto mette la palla fuori Luigi Mauro per verificare le condizioni del suo compagno maglia numero 8, Salvatore Marsala. Barone, Graziano si apre, palla verso Andrea Graziano, stringe in marcatura ben fatta, torna dietro da Barone, aspetta la Don Carlo, Barone, cambia tutto, allarga, palla buona, il pentagliato verso D'Amico, anticipato, però l'aspetta, D'Amico non è riuscito ad arrivare su questa palla. Fiorentino, ancora tra i più partecipi nelle zone offensive della Don Carlo. Costa che fa l'imbucata, palla che passa, arriva a destinazione, in posizione di fuorigioco, in posizione irregolare, secondo il direttore di gara. Fuorigioco di Arrigo, l'arbitro ferma il gioco, riconsegna la palla al Cus. Posizione dubbia, resterà sotto nel dubbio, la mandata larga a Rigo, quindi non nascono grandi polemiche. Barone, a destra vorrebbe Corrao, palla complicata per Corrao, troppo alto, non può arrivare. Ora ritorna Don Carlo in avanti, primo tempo caratterizzato da fasce di tempo in cui una squadra prevale sull'altra, c'è stata una via di gara dell'Ecus Palermo in avanti, c'è la Don Carlo, conclusa poi con il gol. Nuovamente Cus ora sembra voler chiudere in avanti a Don Carlo Visilmeri. Barone, Rumpolo, Graziano, mentre Fiorentino va in pressione, Graziano ancora cerca di scappare, vorrebbe Visconti, palla che arriva però da Mineo, non si intendono, Visconti e Mineo, ancora un po' si ripestano i piedi, Visconti e Mineo,
ruoli simili, sposti più laterale, ora fuori a correre D'Amico, perde Mineo, regolare di partenza, Filippo Mineo, col mancino, ha provato ad andare in porta Mineo, trovando la diversa l'avversaria, chiude bene lo spazio e sarà calcio d'angolo, ringrazia Mineo, calcio d'angolo per il Cus. Calcio d'angolo Cus. Calcio d'angolo Cus Palermo, dalla bandiera di destra, pronto ad andare Cristian D'Amico. Raccuglia, vuole andare da fuori, la traversa, Mauro davanti il portiere, non riesce, inventando un miracolo di Cannizzaro da distanza veramente non ravvicinata di più, cercato Pietro, c'è capovolgimento di fronte, Fiorentino, col macino, c'è ancora, Fiorentino vuole il tiro, Barone prende la botta, resta ancora lì, resta a terra, poi va giù, non c'è niente, non continua a giocare, Barone a terra, vediamo se continua con la palla tra i piedi alle custe, c'è Terra Barone che ha preso una palla dritta sullo stomaco, dice forse interrotto il gioco per un momento, resta ancora a terra Barone, dolorante, a un passo dalle 2-1, un passo dalla rimonta del Palermo, sul tiro di Raccuglia, deviato, ribattuto sulla traversa, successivamente Mauro non è riuscito a metterla alle spalle di Cannizzaro che compie veramente un miracolo salvando la prima porta, salvando il risultato, mantenendo l'1-1. Miracolo di Cannizzaro su Mauro, però peccato di cattiveria sotto porta. Agnello! Cristo! Amico di capo, stasera Agnello! È un tiro sul meglio, se tu che fa tutto a fare un uomo, così che sta il gioco. Dami! Amico! Ora che torna al Cus, Graziano Visconti, 30 secondi sulla carta alla fine del 45esimo, se l'arbitro lasciava recuperare qualcosa in più. Rumpolo. Mentre si riscalda Giacomo Agnello, montanamente in 10 il Cus. Visconti, cambia tutto, inventa Visconti, allarga D'Amico, palla per D'Amico, può puntare, può andare ancora, D'Amico gioca di gambe e si va sulla profondità, forse svanisce un po' l'inerzia della giocata, finisce per perderla, vanifica un cambio di gioco magico di Visconti, mentre l'arbitro assegna un minuto di recupero, si gioca fino al 46esimo. Su Palermo 1, Miselmeri 1, Barone rientra in campo dopo la pallata presa ravvicinata di Fiorentino, oltre a essere a cui non c'è, si continua a giocare, ripartenza, Fiorentino vuole andare ancora in contropiede, a lottare contro Marsala, Fiorentino disturba Marsala, palla che arriva sotto di sinistra, Costa, Pitarresi, deve domandare 30 secondi restanti per questo primo tempo, fin qui 1-1 tra Cus e Misilmeri, decidono le reti di Andrea Costa, perdonatemi, del Misilmeri, successivamente Visconti per pareggiare il risultato, potrebbe essere l'ultima salita, vai avanti verso Visconti, arriva da Filippo Mineo, ha poche soluzioni, scarica dietro, alla metà campo, Graziano ancora, l'ultima salita di questo primo tempo è questa, Visconti, cerca di andare ancora Visconti, prova a metterli in mezzo ma non c'è nessuno, solo Raccuglia che arriva timidamente alla rigore, palla che torna alla per Misilmeri, può stare così per questo primo tempo di gioco, termina al 46esimo esatto, l'arbitro manda le squadre in spogliatoio, manda le squadre all'intervallo, solo 1-1 per il squadra del Carlo Misilmeri, un punto per squadra, un gol per squadra momentaneamente, ci sentiamo appena inizierà la seconda versione di gioco tra Cus Palermo e Don Carlo Laura Misilmeri.
Pronti per cominciare, pronti per riprendere. Ci siamo lasciati qualche minuto fa dall'1-1 tra Cusparano e Don Carlo Misilmeri. Decide fin qui le gol di Costa nel Misilmeri dalla metà campo e le gol in risposta di Visconti con un gran tiro a girare sul primo palo, dove Cannizaro non è potuto arrivare a mantenere la parità in mezzo al campo. Tante occasioni dalle due squadre, fin qui i protagonisti assoluti i due portieri, i protagonisti Runfolo e Cannizaro, e mantenere la parità. Comincia col secondo tempo di Cusparano Don Carlo Misilmeri, big match di giornata, big match di cartello. La palla torna per la prima volta per il Lecus. Corrao vede dove andare, cerca di andare a servire Marsala, occhio rimasta sul braccio della giocatore Don Carlo, arriva il fallo ora, fallo e calcio punizione per il Lecus Palermo. Rimbalzato sul braccio delle 20 questo pallone, sul braccio di Riccardo La Monaco. Sarà calcio punizione per il Lecus Palermo. Vediamo che andrà a battere questo calcio piazzato dalla posizione ad Amico, sembra essere lui il principale candidato alla battuta di questo calcio di punizione. O D'Amico o Raccuglia, o il mancino il destro Federico Raccuglia, ne chiama 4 in barriera Matteo Cannizaro. Arriva il fischio, D'Amico cerca di andare in porta, la mandata alta però, la manda alta D'Amico, non riesce a trovare lo specchio della portiera, sarà Cannizaro, sarà rinvia al fondo, rinvia al portiere per Don Carlo Misilmeri. Cannizaro lungo, Benfante, Raccuglia vuole aprire sulla sinistra, palla che torna da Marsala, si ricomincia ancora con il giro palla di Antonio Visconti che prova ad andare in mezzo sul secondo, Mineo non arriva, palla a metà tra Mineo e D'Amico, non arriva Costa, occhio al contropiede, Fiorentino chiuso da Mauro, deciso, la manda via più lontano che può, quasi oltre la linea di fondo, la tiene in campo Cannizaro, preferisce mantenerla in gioco senza fermare il gioco per un rinvio al portiere. E lungo rinvio, Barone può aprire sul lato alla ricerca di D'Amico, lo va a chiudere Benfante, lo costringe allo scarico di testa, eccolo servito. D'Amico, ancora, porta palla il 7, D'Amico alza la testa, vede dove andare, attacca lo spazio, Visconti sul lato, si gioca però ancora qui tutti i nostri schemi, da Corrao che prova il traversone sul secondo, sembra essere invitante verso la costa di Visconti, forse è troppo sul portiere che riesce a bloccare a farla sua, Gaziano stringe per andarla a prendere, palla che va in avanti da Rigo, il capitano del Misilmeri, col tacco cerca di scambiare ancora con Costa, non riesce, la palla torna dal capitano ma in maglia verde, Barone, Visconti, sale ancora Barone, Visconti vuole andare in porta, occhio al decio con l'imbucata da Mineo che arriva in fuorigioco, però arriva la chiamata di fuorigioco ai danni di Filippo Mineo, oltre la linea difensiva c'era in effetti questo è il gioco di Filippo Mineo, la palla torna a Don Carlo Misilmeri. E lungo lancio di Sapienza, Gaziano di testa va in avanti, ancora tiratura bloccata sull'1-1. Visconti vuole andare, non riesce a passare l'avversario, Gaziano va in avanti, ma la buona per Mineo era in posizione regolare. Mineo contro Visconti, Mineo vuole andare in porta, Visconti, conclusione di rete alta, non era Visconti ma era Marsala, perdonate, Marsala che si era invertito proprio con Visconti, questo scambio di posizione. Con Visconti più in mezzo al campo e Marsala sul lato, ora tornano nella loro posizione originale, diciamo. E rinvio al fondo che sarà per Don Carlo Misilmeri. Lungo il lancio, palla sul lato, toccato per l'ultimo Barone, rimessa con le mani che sarà per la Don Carlo Misilmeri. Benfante, Fiorentino vuole girarsi ancora, Corrao che lotta, va in avanti, resta vacante in mezzo al campo alla palla, lo bianco, poi Fiorentino con due maglie verdi alle spalle, raccogliere e uscire dal traffico. Mineo prova a accendersi, Filippo Mineo, strattonato, travolto da Fiorentino, c'è fallo, calcio di punizione inevitabile per il Cus Palermo. Calcio di punizione Cus, andrà a battere Alessandro Costa, a destra c'è D'Amico, occhio, Costa riflette e cambia tutto, andando dalle parti di Antonino Visconti, di testa vuole l'aria, alla fuori misura.
Lungo il lancio oltre la metà campo. Risponde bene qui Mauro di testa. Raccuglia, sana libera, Marsala. Orienta, apre il corpo, ritorna dietro, alza la testa, vede dove andare, cercando un lancio, un cambio gioco. Benissimo Marsala per D'Amico, altro ottimo controllo. D'Amico può puntare, sterza sul mancino, ancora sul destro. D'Amico vuole il primo sull'esterno della rete del primo palo. Ci ha provato D'Amico dopo un ottimo controllo, dopo un super lancio di Marsala. È un controllo elegantissimo, come sa fare D'Amico, il secondo della sua partita. Questa volta trova proprio l'esterno della rete del primo palo, non riesce a trovare la porta, sarà rinvio dal fondo al 50esimo, al quinto sotto alla ripresa. Gioco fermo fin qui? C'è Dolorante forse Pitarresi? O no? Il gioco era fermo, riprende ora. Barone a vuoto, la palla è buona per il 10, non capita dall'altro. Arrigo accompagna pure Fiorentino mentre Belfante sale sulla sinistra. Arrigo vuole andare con la soluzione individuale, non riesce a sfruttare i compagni sui lati, poi commette falle. Dani Di Mauro che sta facendo palla al piede, mantiene il cartellino nel taschino. Il signor San Filippo preferisce mantenere questo metro di giudizio almeno per più tempo possibile, per continuare a mantenere la partita su questa linea d'onda con un agonismo alto ma con correttezza. Fin qui lo sta facendo alla grande. Visconti con l'esterno fa correre Mineo. Mineo dura, contrasto, la palla è buona per Filippo Mineo che se la trova solo. Mineo apre a destra, D'Amico deve segnare D'Amico e lo fa sulla gran palla di Mineo, riesce a farla sua e poi va in mezzo D'Amico col mancino, la manda in porta dove Cannizzaro non può arrivare. Cus Palermo 2, Don Carlo Misilmeri 1, completa la rimonta. D'Amico su un assist grandioso di Filippo Mineo. Dona Cus Palermo 2, Don Carlo Misilmeri 1, ha segnato D'Amico, si è trovato solo davanti al portiere, non ha potuto fare altro che segnare e mandare alle spalle di Cannizzaro. Dono Cus, dono per il Cus, gran palla, gran lavoro di forza e lavoro sporco servito da Filippo Mineo che va a duro contrasto al tanque di Mister Raccuglia. Va a duro contrasto con Sapienza, se la trova lui e poi va in mezzo a tagliare tutta l'area di rigore, servendo D'Amico solo contro il portiere. Ed è 2-1 Cus Palermo ora, rimonta completata dopo un gol di vantaggio iniziale per la Don Carlo Misilmeri. Ora sono sotto di 1 al settimo della ripresa. Visconti lancia ancora, il preferito è D'Amico per questi lanci, potrebbe ricambiare il favore alla ricerca di Mineo, era questa l'intenzione. Sapienza ha messo una pezza, ha chiuso il disimpegno su un leggero errore sull'azione del gol, riesce qui a chiudere dall'arrivo di Mineo a ruoli inversi questa volta, voleva restituire il favore D'Amico al suo compagno di squadra Filippo Mineo. Il calcio d'angolo per il Cus, D'Amico va sul secondo, Graziano contenuto un po' per la conclusione rallentata, palla che torna da Cannizzaro. Barone dura a contrasto, in maniera regolarmente Fiorentino resta giù, ha costato una botta forse nella stessa zona per cui Barone è uscito qualche minuto fa prima dell'intervallo. Si ripete Fiorentino, dove pensavamo, di dove fa più male. La palla torna tra la rimessa con le mani per la Don Carlo Misilmeri che la riconsegnerà al Cus. Corrao da Runfolo. Attento! Runfolo, Barone, Graziano, Marsala, Luigi Mauro, disponibile Corrao sul lato, si ricomincia in mezzo, cambia tutto Costa, vorrebbe andare ad D'Amico, fa la fuori misura, questo non riesce a cogliere l'ennesimo cambio lancio, non riesce a inventare l'ennesimo cambio lato di gioco questa volta. La palla che arriva da Rigo alla ricerca del 7, Pitarresi passa Barone, mette il corpo davanti, riesce a far valere lo strapotere fisico anche lui per Mineo, posizione di fuorigioco, sembra essere così, infatti arriva ora la chiamata dell'arbitro, arriva puntuale la chiamata del direttore di gara per fermare il gioco.
Sapienza. Sapienza ancora, vorrebbe andare lungo. Occhio che Enrico può scappare. Mauro non lascia passare bene, concentrato ancora. Raccuglia, l'ultimo tocco sembra essere stato di Lo Bianco. La mano è buona per il Cus Palermo. Messa con la mano Cus. Corrao gioca in avanti Lo Bianco, poi cerca di andare davanti Costa, Andrea Costa, la palla torna buona, comoda per Capitan Barone che cambia tutta larga sul lato di sinistra. Visconti si lancia nello spazio, Marsala, palla sulla corsa, Marsala ci arriva, Marsala ancora, a rimorchio Raccuglia, pure meno disponibile, Marsala perde attimo per la giocata, gioca corto da Visconti, ancora tiro di Visconti sul secondo, largo al decimo della ripresa, ci sta provando ancora il Cus Palermo per allungare e raddoppiare il vantaggio, si resta ancora sul 2-1 per il Cus. Decide fin qui il vantaggio di Cristian D'Amico su assist di Filippo Mineo. Oltre a segnare, oltre a essere il capocannoniere, serve anche gli assist per i compagni. Invia al fondo per Don Carlo Misilmeri. Fiorentino gliela strappa Barone, poi va giù, in modo di cadere porta Lo Matera, si gioca per il vantaggio, la palla ancora la Don Carlo quando come alle spalle. Costa contro Corrao, l'ultimo tocco è stato di Corrao, rimessa con le mani che sarà per la Don Carlo Misilmeri. Giocate! Divertitevi! Lungolinea, centrato sul volto Corrao. Raccuglia, cerca di partire Raccuglia, in contropiede, ripartenza Cus, non arriva a destinazione qui Raccuglia, Marsala in anticipo, palla che torna Bianco, Raccuglia, Marsala ancora, la chiama D'Amico a destra, Mineo, fuori dall'area di rigore, spara alla porta, prova a inventare la giocata, larga a sinistra, Visconti la tiene, viene Cus e trova Mineo. Al suo duello contro Sapienza, palla che arriva dentro, non arriva però nessuno per cogliere questo passaggio dentro l'area di rigore. Gaziana ancora Cus per provare a raddoppiare, cerca il cambio gioco, troppo sul portiere, riesce a bloccare tranquillamente Canizzaro. Costa lascia scorrere, continua a portare il 21, Costa ancora, Arrigo torna del 4, palla buona per Matteo Greco. Lo Bianco allarga dalle parti del 10, il capitano la Don Carlo Misilmeri cerca di andare dalle parti di Lo Bianco, non riesce a trovarlo. Ora occhio a contropiede, Mino non arriva, Sapienza torna dietro e scarica dal portiere. Cannizzaro, Fiorentino contro Raccuglia ancora, Fiorentino vuole girarsi palla al piede, cerca il lancio in avanti sulla corsa del capitano Arrigo, Mauro non rischia, si gira, trattenuto, abbracciato, il fallo è stato commesso da Arrigo e da Di Mauro, calcio misto con la palla che torna ancora per il Cus. È pronto un cambio nel Cus Palermo, sembra essere Mattia Ruvolo, pronto a entrare nel Cus. Visconti tocca, passa il primo, pure il secondo, poi si lancia, Visconti ancora, continua a incidere Visconti sul secondo nemico, è lui che viene cercato, ma la palla viene deviata prima dell'arrivo dentro l'area di rigore, calcio d'angolo Cus Palermo. Barone vuole, e Raccuglia vuole più copertura dietro, Mauro, Barone e Corrao per evitare un'eventuale ripartenza della Don Carlo Misilmeri. Visconti ancora a uscire dentro, vuole Costa, alta deviazione, tocco di Riccardo Lo Monaco e calcio d'angolo per il Cus Palermo. Quello che stai entrando, quello bassino. Questo è Ruvolo, questo è Ruvolo. Sembra Ruvolo. Ruvolo. Palla in mezzo, Gaziano! Il salvataggio di Cannizzaro, ancora Gaziano che poi si coordina per la rovesciata, occhio, Gaziano in estasi, ci sta provando a fare il 3-1, acclamato dalla tribuna del Cus, e arriva dal fondo per la Don Carlo Misilmeri, in due tempi Gaziano, prima trova una gran parata di Cannizzaro, successivamente il rovescio da Valto, gran colpo di testa Gaziano, anche se non è riuscito a rangolarla particolarmente. Era veramente difficile toglierla, vista la repentinità, sta andando a prendere Gaziano come sa fare lui. Visconti, ancora il Cus che ora è in uno stato di forma
particolarmente visibile. Marsala vuole il destro, ha bisogno di un altro con il Cus per giocare con più tranquillità. Gaziana apre sulla sinistra contro Benfante, Gaziana ancora, cross dentro, cerca Mineo, salta, non arriva, fuori gioco di Filippo Mineo. Era partito in anticipo. Vediamo se ora è il momento del cambio. C'è cambio nel Cus. Cambio Cus Palermo. Pronto per entrare Mattia Ruvolo. 60° esatto di gara, prima ora di partita che va. Abbiamo superato il secondo terzo di gara per entrare nell'ultimo. Mezz'ora alla fine, 2-1 Cus Palermo. Sulla rete del vantaggio di D'Amico. Finisce la partita di Mineo quindi. No, non è Ruvolo, vediamo chi sarà. Io Ruvolo di Sintolo, ma io numero 20. Dai, Ru! Dai! Fuori Mineo. Dai! Attendo conferma. Dai, Ruvolo! Dai, Ruvolo! Facci sognare! Dentro il numero 18 Ruvolo. Lancio lungo. Palla sul lato di sinistra Gaziano. Palla arriva a Marsala, ecco la prima palla toccata da Ruvolo. A terra ancora Ruvolo. Può servire lo scarico dietro. Gaziano vuole andare avanti, non arriva a ricevere la palla che torna all'8, lo bianco contro Racuia. Ora la ritrova Costa, si libera, va dentro, fallo commesso ai danni di Costa, la palla è buona per il Don Carlo per il vantaggio. Arrigo, punta Corrao, Arrigo va dentro, non arriva, chiama un tocco con il braccio, l'arbitro vede una deviazione con il braccio largo di Corrao, non esita nel chiamare fallo e nell'assegnare calcio di punizione, calcio di rigore per la Don Carlo Misilmeri, con il direttore di gara che ha qualcosa da dire al capitano del Cus Palermo. Calcio di rigore, andrà a battere lo bianco. Il calcio di rigore Don Carlo, la toccata con un braccio Corrao dentro l'area di rigore, braccio largo, ne ha pagato caro il mancato braccio dietro il corpo. E lo bianco contro il Runfolo, lo bianco contro il Runfolo, sistema i giocatori fuori dall'area di rigore. Parte lo bianco con il destro, spiazza a Runfolo e il gol del pareggio, il gol del 2 della Don Carlo Misilmeri che riesce a riportarla in parità. Palla da un lato, portiere all'altro, Runfolo non riesce ad arrivare, riesce a spiazzare invece lo bianco. Calcio di rigore realizzato al meglio della Don Carlo, forse nel periodo più difficile della partita della Don Carlo Misilmeri, riesce a riportarla in parità. Nella fase di gara più complicata per la Don Carlo arriva la risposta di lo bianco del calcio di rigore. È 2-2 tra il Cus Palermo e Don Carlo Misilmeri, ritorna tutto in parità, ritorna tutto come abbiamo iniziato dallo stato del pareggio. Corrao prova a caricare i suoi. Gaziano, Andrea Gaziano segna a sinistra la Marsala, in mezzo trova Alessandro Costa, all'uomo alle spalle, trova lo scarico dietro, Mauro ora Corrao, lo va a prendere Costa, tocca per l'ultimo Costa, palla che arriva comunque D'Amico che vuole saltare l'avversario. D'Amico cerca il tiro che è in mezzo a due, contatto, c'è fallo, calcio di punizione, fallo commesso da Costa, calcio di punizione che sarà per il Cus Palermo. Calcio di punizione Cus Palermo. Andrea, entra! Andrà a battere il solito D'Amico. Gaziano sul secondo palo. È il giocatore più pericoloso di testa del Cus Palermo. D'Amico cerca di andare in mezzo, palla sul secondo, diritto a Gaziano che ha provato a schiacciare in porta. È fuori gioco, ma si va sempre alla ricerca di Gaziano su queste palle alte. Certezza e costanza di Racuia. Va in avanti, Arrigo controlla bene, Barone gli evita la giocata sporca e poi Gaziano completa il disimpegno. Arrigo insiste, palla sul lato,
alla 23 Benfante, non riesce a tenerla in campo, qualche difficoltà, qualche bisticcio col pallone, rimessa con le mani Castellà per il Cus, rimessa laterale Cus Palermo. Palla a sinistra, cercato Costa, non trovato, sarà rimessa con le mani in favore della Don Carlo Misilmeri. Messa tale Don Carlo. Arrigo passa, insiste, supera Mauro, palla che arriva in mezzo, deve salvare il Runfolo, lo fa Corrao invece, salva Corrao, ora Federico Raccuglia, D'Amico, si autolancia D'Amico, vorrebbe passare, vorrebbe insistere, la meglio qui copertura, il numero 4 Greco, torna al porto e torna a Cannizzaro. Ora forse con l'uscita dal campo di Mineo c'è un riferimento pesante in meno in mezzo al campo, perché Mineo fa tanto anche come lavoro sporco, come attaccante. C'è Visconti, un giocatore che si lancia un po' più nello spazio, caratteristiche differenti chiaramente di Visconti rispetto a Visconti, rispetto a Mineo, perdonatemi. C'è fallo giallo per lo bianco, il primo cartellino della partita, arriva il minuto numero 65-66 per l'esattezza. 24 alla fine, 2-2 tra Cus Palermo e Don Carlo Misilmeri. Quella che si presentava come la più interessante delle partite di questa giornata e si sta confermando al meglio. Occhio, ha corretto solo sulla destra, prova a richiamarlo i compagni, resta ancora libero. Costa vuole solo andare in porta forse. Alessandro Costa col destro fuori verso la porta, il volo di Cannizzaro, l'intervento miracoloso di Cannizzaro, salva il risultato, mantiene ancora tutto in parità su una grande esecuzione a calcio pezzo da Alessandro Costa. C'è bisogno soltanto del miracolo di Cannizzaro che si allunga, si apre tutta a 180 gradi e la toglie dalla porta. Occhio, Corrado deve anticipare, lo fa bene, con grinta quanto basta. D'Amico cerca di diventare spazio per la giocata, si gira D'Amico, oh che menta D'Amico! Non possono a farlo bellissimo D'Amico. Si ricomincia da Cannizzaro, protagonista assoluto dell'intervento salva risultato di qualche secondo fa sul tiro di Costa. Corrao, anticipo di Andrea Costa, Federico Raccuglia, Marsala, un po' debole dietro, Alessandro Costa apre tutto, preciso verso il Ruvolo che mette giù, passa il Ruvolo più rapido, poi viene sgambettato, non c'è niente, va giù, inciampa senza fallo, secondo il direttore di gara che lascia proseguire il gioco, sarà arriva al fondo, sembra essere però corretto il fallo il fatto che è corretta la scelta dell'arbitro, nonostante non c'era nemmeno protezione ai ragazzi in campo, soprattutto di Ruvolo, quindi inciampa il Ruvolo senza fallo, il calcio arriva dal fondo che sarà per la Don Carlo Misilmeri, errore in fase di uscita, Gaziano la fa sua, Andrea Gaziano chiuso al momento del tiro a Fiorentino, occhio che sono scoperti quel lato, Gaziano deve fare i sortini per tornare, lo fa al meglio. Costa ancora alla ricerca di D'Amico, D'Amico potrebbe arrivarci, ci riesce a tirare in campo, D'Amico contro Costa, passa D'Amico, Costa recupera, prende fallo, prende un contatto che risulta prezioso per la Don Carlo Misilmeri e calcio di posizione che sarà per i giocatori ospiti, per i ragazzi Maia a strisce bianche e rosse. Cambio per Don Carlo Misilmeri, fuori 23, fuori Ludovico Benfante, dentro il maglia numero 6, pronto all'ingresso in campo. Il primo cambio della Don Carlo Misilmeri, dentro e ci manca il numero 6 in distinta. Veramente non si sa. C'è un po' di confusione con le distinte. Se lo tira a giocare, quindi fuori Benfante, dentro il 6 per il Misilmeri. Palla da Fiorentino, se passa per ricevere palla Fiorentino, palla di Greco, buona solo per Raccuglia che cerca di mandare nello spazio Marsala, non riesce a trovarla, palla che torna nuovamente per la Don Carlo Misilmeri e calcio d'angolo, si è pensato giù senza fallo. Calcio d'angolo Cus Palermo. Calcio d'angolo Cus. Ancora D'Amico col mancino a rientrare. D'Amico va a lungo sul secondo, sulla testa di Gaziano, torre dentro, troppo sonora di fondo.
Forse prende un colpo il portiere. Fate così, fallo al portiere, fuori in attacco. Calcio munizione che sarà per la Don Carlo Misilmeri. Siamo al 70°, 20 minuti dalla fine. 2-2, parità fin qui tra Cus e Don Carlo Misilmeri. E lungo in avanti il lancio. Palla che arriva da Rigo, Graziano la meglio, non perde un duello aereo. Corrao contro Costa. Costa ancora, vorrebbe andare in raccuglia. Si ricomincia l'otto, si ricomincia dallo bianco. Giocatore che fin qui decide la parità momentanea del calcio di rigore. Fiorentino. Fiorentino, sgambetto da Corrao, c'è fallo. Commesso da Corrao, calcio in missione che sarà per il Misilmeri. Vuole battere lo bianco, fate entrare l'otto. Lo bianco cambiava sul secondo. Graziano che stavolta non riesce ad arrivare. Palla che arriva dentro da Rigo. Rete non convalidata. Irregolare posizione di partenza. Il capitano della Don Carlo Misilmeri. Tremogugni del Misilmeri. Tremogugni del Misilmeri. Su una chiamata del signor San Filippo. Da qui non si è visto. Comunque l'arbitro ferma il gioco, non convalidando la rete al capitano Arrigo del Misilmeri. Si ricomincia a giocare sul 2-2 quando mancano 19 minuti. Vuole passare Visconti, insiste, strappa Visconti, va in porta, largo Antonino Visconti. E quando parte in campo aperto resta difficilissimo da recuperare. E rinvio dal fondo Misilmeri, ci ha provato Visconti a andare sul secondo, ma a largo di poco. C'è confusione totale sui palloni. Che succede? C'è confusione in campo. I ragazzi da Don Carlo circondano il direttore di gara. Che è successo? Il pallone non cambia, li può fare. Riesce con le mani per il Cus. Non l'ho capito bene questa situazione. Da un rinvio dal fondo. Ho capito bene questa dinamica. Da un rinvio dal fondo ci sta arrivando le mani per il Cus. La palla torna ancora verde. Avrà spiegato ai ragazzi in campo il signor San Filippo. Graziano va lungolinea. Cerca di andare in avanti, palla che non riesce a restare tra i piedi di Ruvolo, prova ancora a passare, Ruvolo chiuso, fermato da Pitarresi, palla che resta ancora lì al traffico, buona per Fiorentino, Fiorentino contro Raccuglia, Fiorentino difende lasciando la palla per il Lotto e quindi Lo Bianco va, Costa a terra, c'è fallo commesso da Lo Bianco e calcio di punizione che sarà per il Cus Palermo. Calcio di punizione Cus Palermo, giallo per Fiorentino, qualche parola di troppo nei confronti del direttore di gara, ammonita il 22. Calcio di punizione Cus. Calcio di punizione Cus Palermo. Fiorentino ancora a poter stare con l'arbitro dopo il giallo per proteste. E calcio di punizione che sarà per il Cus Palermo. Batterà Alessandro Costa. Dammi! Ci attacchiamo! Dammi attacchiamo! Costa pronto col destro da fuori, cerca di replicare il calcio di munizione di qualche minuto fa, dopo ha dovuto scaldare i guantoni di Canizzaro, qua sotto non trova la porta, sarà rinvio al fondo, rinvio al portiere per la Don Carlo Misilmeri. Fiorentino prolunga le spalle, palla che arriva a Corrao, Runfolo si avvicina, la palla torna dall'estremo difensore del Cus Palermo, Runfolo Corrao. Si apre l'ungone d'Amico, prima si va da Costa però, potrebbe essere servito d'Amico, Costa cerca di andare da Visconti, non arriva alla meglio così Cannizzaro. Ora sul lato, prova ad andare, recupera Ruvolo, commette fallo ai danni di Santa Maria, fallo e calcio di punizione che sarà per la Don Carlo Misilmeri. Costa,
Fiorentino la ritrova, la fa su al 22 delle Emisimeri, 3 migliori in campo, sono il migliore in campo fin qui dei suoi. Palla messa dentro, controlla col petto Pitarresi, cercato di andare in porta, la manda altissima colpendo sotto, rinvio al fondo senza trovare la porta di Rinfolo, rinvio al portiere quando siamo a 15 minuti alla fine, ultimo quarto d'ora di gara, 2 ancora tra Cus Palermo e Misilmeri. C'è il cambio dentro Zappavigna del Cus. Fuori Marsala, dentro Zappavigna, fuori Lotto dentro il 17 per mister Raccuglia, un quarto d'ora per Zappavigna per incidere in questa partita. Raccuglia tenta di farla sparire ancora, Federico Raccuglia strattonato, portano giù, c'è fallo, calcio di punizione che sarà per il Cus. Calcio di punizione Cus Palermo, c'è la corraga già corta, Costa, occhio Gaziano che sarà disinteressato a parlare con la panchina, la riesce a ritrovare comunque, Gaziano, porta palla, c'è sul lato Ruvolo, poco coinvolto nel gioco, porta palla ancora Gaziano, cerca proprio il Ruvolo, l'ultimo tocco è stato di Santa Maria, rimessa con le mani che sarà per il Cus. Ruvolo prova a passare, chiuso, ultimo tocco è stato del 20 in maglia bianca e rossa, la toccata per ultimo Riccardo Lo Monaco, calcio d'angolo che sarà per il Cus Palermo, occhio alle scienze della palla attiva per il Cus. Ruvolo lascia la battuta a Visconti, Visconti non riesce ad alzare la palla che resta lì, si ricomincia da Cannizzaro. Occhio ragazzi, forza! Corrao, Costa con alle spalle a Rigo, Costa cerca di andare avanti, vorrebbe D'Amico, Don Carlo Misimeri ha cambiato decisamente passo dopo il rigore che valse il pareggio, Corrado giù, tocca con le mani, fallo è stato commesso da Corrao per averla presa con le mani, fallo ingenuo commesso da Corrao e calcio di punizione che sarà per Don Carlo Misimeri. Graziato Corrao. La tiene in campo il 10 Arrigo, vuole passare Costa, va a chiudere Luigi Mauro, anche la sua una prestazione attentissima in fase difensiva di Luigi Mauro. Il calcio d'angolo Don Carlo Misilmeri. Calcio d'angolo Don Carlo. Occhio, la bandiera di sinistra si va per abbattere Costa, per andare dentro l'area sui compagni di maglia rossa. Costa va sul secondo, troppo lungo, non può arrivarci nessuno, si lamenta la panchina della Don Carlo Misilmeri, prova a tenere Santa Maria, l'accompagna fuori, però il Cus è rimesso con le mani che sarà per il Cus Palermo, pronto Gaziano per andare a battere quando mancano 12 minuti e 30. Costa, palla lunga per Raccuglia, poi arriva lo stesso Raccuglia, poi inventa ancora, continua a servire però le immagini in mezzo al campo, si torna dal 7, passa D'Amico, lotta ancora Lo Bianco alla meglio, insiste, poi gira con la sola ma se la allunga, Corrao contro Lo Bianco, palla dura che si impenna, Costa contro Fiorentino con i gomiti alti, palla che torna ancora a Zappavigna per la toccata al 17, Zappavigna, giù, Costa contro Arrigo, porta a terra, c'è fallo commesso da Arrigo e calcio di punizione che sarà per il Cus. Calcio di punizione Cus, Gaziano. Gaziano ancora, c'è Zappavigna che può essere servito, Gaziano, si apre il Ruvolo, centrato però il giocatore avversario, Raccuglia, controllo e tiro di Federico Raccuglia su Sapienza, richiama un tocco con il braccio, tutta la panchina del Cus, non c'è niente per il direttore gara che lascia proseguire, Zappavigna da fuori, centra Visconti, entra l'appoggio, Gaziano va in porta, Cannizzaro ribatte, D'Amico si coordina, ancora Cannizzaro, incredibile ciò che sta parando, clamoroso Cannizzaro, su una botta quasi a colpo sicuro di D'Amico e calcio d'angolo Cus Palermo. Calcio d'angolo Cus, incredibile Cannizzaro, si esalta così, è almeno la terza parata salva il risultato che sfoggia per i suoi compagni. D'Amico sul secondo, Gaziano di testa a mantenerla viva, da fuori poi il Ruvolo, la mandata alta e rinvio dal fondo, rinvio dal portiere quando stiamo ancora sul 2-2 per merito in gran parte dell'estremo difensore qui inquadrato Cannizzaro. 11 mancano 11. Vai veloci ragazzi, recuperiamo!
Costa insiste, vuole Visconti, cerca un'altra firma Visconti. Visconti ancora sotto di destra contro Sapienza, si defila troppo, arriva pure a supporto Corra, la palla verso di lui. Corra col traversone di prima, bene profondo sul secondo. Ruvolo ha cercato la rovesciata. Zappovigna sul braccio dell'attaccante Don Carlo. Non c'è niente e occhio, questo era braccio. Rinvio al fondo. Tutti a circondare l'arbitro per la mancata chiamata dentro l'area di rigore. Al limite, questo al limite. E rinvio al fondo. Il portiere si scalda la partita quando mancano 10. 80esimo. Raccuglia contro Fiorentino. Resiste Fiorentina ancora. Continua per la porta poi fuori. È rimessa laterale Castellà per il Cus. Rimessa laterale Cus Palermo. Rimessa laterale Cus Palermo. Raccuglia chiama De Luca. Oh, gli sta facendo a pizzero campionato! Lo capisci? Oh, il campionato! Fuori Barone dentro De Luca. Fuori Barone dentro De Luca. Vuole forza Feschi in attacco. Mister Raccuglia. Occhio, c'è il cambio. Che succede? Barone resta in campo, non ufficializza la sostituzione. C'è tanta confusione ora. Ecco qui, fuori Barone dentro De Luca, rimesso laterale Cus, a 9 dalla fine, mentre è pronto pure un cambio da Don Carlo Misilmeri. Devono fermare il gioco. Ancora tanta confusione, pronto a entrare in campo Marco Oliva. Fuori Pitarresi dentro Oliva. Oggi una cosa inutile! Oggi figuraci! Fuori Pitarresi dentro Oliva nella Don Carlo, fuori Barone dentro De Luca. Ruvolo, passa, Ruvolo! E questo lo segna! Tutto il Cus in campo, ha segnato Ruvolo, il gol del 3-2, il Cus Palermo torna, un gol sopra, schiaccia, questa volta Cannizzaro non riesce a salvare e il Cus Palermo torna sopra di uno, ha segnato il Cus, ha segnato Ruvolo, incisivo dal suo ingresso in campo. 3-2, il gol di Ruvolo, con tutto il Cus Palermo in campo, esultare col suo numero 18. 3-2 Cus Palermo e Dolorante a terra, forse è Ruvolo. Ma però se sapete di lascio! Ma però se sapete di lascio! 3-2 Cus. A terra ancora Ruvolo, occhio, che forse ha fatto veramente male. Dalle reazioni dei compagni sembra essere brutto infortunio. Ha stato il scioppiato. Non si vede quello che ha tirato. Non già siamo poco se scioppiò lui da combattuto da Dio. Come si chiama questo? Ciao, Fitta se vuole. attaccando a questo al Rosalame Oh, chiamate subito l'ambulanza. Ma portate all'ospedale, chiama l'ambulanza, che picciotto. Ruvolo, infortunato, resta giù. Arrivano brutte notizie sul ginocchio di Mattia Ruvolo. Ora il dirigente Ferdico va a scambiare, va a comunicare qualcosa al genitore. Se si scioppa c'è scroscio magari, non è Amore no, questo che ne sbagliamo noi. Mi sa appoggio, se sono io che Si rialza sulle sue gambe, ma con l'aiuto dei compagni. Mattia Ruvolo non tanto sulle sue gambe, accompagnato fuori dopo il gol. Mattia Ruvolo. Ci gira tutto. Dopo il gol del 3-2, Ruvolo costretto a lasciare il campo.
Giovanni, taci, facciamo. No. E c'è che ti fa d'apre? Un anno non ho. Ci giro tutto Guarda, guarda. Poi. Già sarà niente. 85esimo sul cronometro, ma il cronometro chiaramente qui sui nostri schermi ci sarà un minutaggio differente sul cronometro del direttore di gara. Fuori Ruvolo, dentro Agnello, fuori per infortunio Mattia Ruvolo. Questo signore quanto possa essere beffardo il destino certe volte, è rientrato da poco dall'infortunio, ora costretto a lasciare dopo il gol, dopo aver regalato un gol importantissimo per la lotta al campionato al Cus Palermo. Deve lasciare il campo non per suo volere. Non li mollate. Dopo il gol va fuori il Ruvolo, è entrato Agnello al suo posto, è entrato una certezza difensiva come Giacomo Agnello per mister Raccuglia, vuole solidità lì dietro. 3-2 Cus, non sappiamo però quanto si giocherà ancora, noi continuiamo fino al triplice fischio. Alla messa dentro tolta, occhio, vuole resistere ancora Santa Maria con lo strappo, posizione per il cross, era su terra, Costa, controlla e va in porta, riesce a farla ancora su, Agnello salva, tocca due volte con le mani, arriva ora il fallo di la chiamata del direttore di gara che ferma tutto, segnando calcio di punizione per il Cus Palermo. Perché in panchina? Perché non mettono punto toccoso, scusa. Tu in panchina per Calcio punizione Cus. Ma che gioca a capire che ci vuole chi più giusto. Lancia in avanti, vorrebbe Visconti, Antonino Visconti prova ad andare in mezzo, debole per l'arrivo di D'Amico, palla buona per il Cannizzaro. È finita, arbitro! Cannizzaro, protagonista assoluto, forse ora senza dubbio il migliore in campo della Don Carlo Misilmeri, incredibile, clamoroso il suo apporto alla squadra. Fiorentino passa ancora, Fiorentino cerca di andare, Corrao lo chiude, deciso Corrao sul pallone, ha rimesso con la manica strana per la Don Carlo Misilmeri, perdonatemi. C'è scritto 3. E alla fine o più recupero? 3 più recupero, ma ha fermato il gioco poco fa, con del tempo. Gaziano col petto si appoggia, Runfo lo blocca e va giù. Lungo Runfolo, buona solo per Lo Bianco però, che controlla, si va a scontrare con Zappavigna, fallo commesso da Zappavigna di Lo Bianco, forse accusa un crampo ora. È pronto per il cambio, sostituzione, cambio, pronto ad entrare Riccardo Arena nel Cus, un palleggiatore, un giocatore di contenimento ma con spiccato tiri incursione. Fuori D'Amico, dentro Arena, fuori il 7, dentro il 14. Ma no così signore, è che è vera e verità. È che è vera e verità però. No, signora, i punti in pareggio non esistono. Allora, lei il rigore non l'ha visto, ma chiamo pure che sarà mia. La partita della guerra è stata facendo. È vero o non lo fare tirare! Per la sinistra, Lo Bianco vuole l'area di rigore, Agnello non allontana, Gaziano sì, prolunga di testa Mauro, palla che arriva per De Luca, De Luca passa ancora, Raccuglia quasi pesta i piedi al 10, quando davanti a Zappavigna, non riesce a trovare il 17 ma solo Cannizzaro, occhio a De Luca, prova l'anticipo, palla che è rimasta dietro, Cannizzaro può bloccare, deve già fare la sua. 89esimo sul cronometro qui ai nostri schermi, non sappiamo però quanto lascerà giocare ancora il signor San Filippo. Alessandro Costa ribatte in avanti, De Luca va a disturbare Sapienza, preso, afferrato qui De Luca, ma era pure non troppo timida, ma chiaramente non da far chiamare fallo. E c'è fallo come di Lo Bianco, calcio punizione, Arena
ammonito dopo un minuto al suo ingresso in campo, ammonito Riccardo Arena. Con la destra, lancio lungo verso la di rigore, Corrao trova il compagno ma la gara sta lì, ci prova Arrigo, andare in porta viene murato con Costa che spazza via ora il Cus, deve difendere con tutto per credere ancora alla lotta al campionato. In difficoltà qui al tenere il seno il Misil Meri, sarà rimessa con le mani per il Cus. 4 di recupero, si giocherà fino al 94esimo. 4 di recupero, si giocherà fino al 94esimo. Andrea! Ma pensa a te! 3-2 Cus, dopo il gol di Ruvolo. Raccuglia cerca l'area di rigore, trova la chiusura di Fiorentino. Raccuglia la prova a tenere in campo, non riesce, termina fuori, rimessa la tale che sarà a strisce bianche e rosse. Pallotto, la tiene ancora. Occhio, qui intervento duro ma regolare, Zappavegna sullo bianco. È rimessa con le mani che sarà parato Carlo Miselmeri. Si gioca qui da Fiorentino. Raccuglia prova a chiudere la giocata per anticipo Luigi Mauro, che resta il protagonista di una grandissima prestazione come tutta la difesa del Cus Palermo, nonostante 2 gol subiti. Fiorentino, Arrigo vuole passare, circondato da maglie verdi, palla che è arrivata fuori, torna da Costa, non riesce a girarsi, palla buona per il Cus che va. Corrao la allontana, preferisce semplicemente mandare in avanti mentre resta a terra Andrea Costa. L'arbitro non l'ha vista ancora, c'è a terra Andrea Costa, gioca però la Don Carlo, mettere la palla fuori. Per verificare le condizioni di Andrea Costa, il numero 21, giocatore che l'ha sbloccata alla mezz'ora di gioco dalla metà campo. Mentre è passato il primo minuto e 30 di recupero, i primi 90 secondi sono andati. Io sono pochi, è scioccato lui. Si è fatto male, si è fatto. Scioccato, lui sa per farlo io. Ma fallo entrare, quello si è fatto male, ma è cretino sto arbitro. Dai zitto, va bene! Va scemolito, va bene, che ti picciolo... Andrea, non ci cappare, Andrea, zitto! Ragazzi, non state educati, la sera, cuccia del Si riprende Costa, un po' zoppicante. non state educati, senza il mescaetto. E dice fare un gol come un scemolito. Si rialza Costa, sono passati 1:30 prima dell'interruzione per le condizioni di Costa. Vediamo quanto lascerà a giocare nel 4 di recupero l'arbitro con la palla che torna alla Misilmeri. Possesso Don Carlo, apertura sul lato, Ognuno il vostro! palla al 5, la ritrova ora Sapienza. Sapienza gioca dal 4, Arrigo col tacco per alimentare lo bianco e chiudere lo scambio 1-2 sul lato di sinistra, rimessa con le mani per il Cus senza fretta a ribattere. Corrao. De Luca prende posizione, vuole rifare la sua, De Luca ancora chiuso, riesce a rimediare a tornare dietro, occhio che duro contro la terra, su uno scontro di Sapienza, non è il primo contro 3-2. Lasci la calcagnata, lasci, non ti manco veloce. Alla 4 ancora, Zitto! Greco, apre a destra, vuole correre Visconti, la chiama De Luca. Visconti la difende, temporeggia Visconti, prova a puntare, arriva il giocatore in copertura, si tiene stretta semplicemente questa rimessa con le mani Antonio Visconti, giocatore che ha deciso il pareggio momentaneo, quello che valeva l'1-1. Resta lì ancora, serie di contatti 3-2, c'è qualche pallolina tra Sapienza e De Luca, rimessa con le mani che sarà ancora per il Cus, giocherà un altro minuto, un minuto oltre i 4 assegnati, fino al 95esimo. 3-2 per il Cus fin qui, sulla rete di Ruvolo, che ha potuto lasciare il campo per infortunio.
La perde Fiorentino, la ritrova ora Arena, va a difendere la bandierina. Arena, raddoppiato, palla che esce, ora occhio alla ripartenza, Santa Maria la perde. De Luca, vuole andare in porta, Zappavigna! Alto, va alto Zappavigna. Rinvio al portiere, invio al fondo. Rinvio al fondo per Don Carlo Misilmeri, che vuole velocizzare la ripresa. Lo Bianco, giocatore che ha deciso il 2-2 del calcio di rigore. Lo Bianco vuole inserimento di Arrigo, palla che arriva in aria ma solo per Runfolo che blocca e va giù Runfolo. Fischietto in bocca, può bastare così, il Cus Palermo vince e mette 3 punti in classifica fondamentali per la corsa al primato, ma resta tutto aperto in attesa del risultato dell'Aspra contro il Bagheria. Il Cus Palermo intanto fa il suo, battendo per 3-2 il Misilmeri, ma c'è da fare complimenti ad entrambe le squadre per il ritmo, per l'agonismo in mezzo al campo. Per stasera può bastare così, vi ringrazio, finisce per questo fine settimana la puntata sui nostri schermi, ci sentiamo al prossimo weekend, un saluto alla prossima, Filippo Alonso.